Bro dai 4 Ho iscritti 13 16 Bro io quitto Ma di chi ha? Perché innanzitutto dobbiamo fare le squad Perché in una Oh rega Io sto quittando perché nella live Devo fare le squad Non posso farmi Io non voglio fare la live Non voglio fare la live Ragazzi ora mi No non spavano Oddio C'ho il telefono C'ho il telefono vado nell'isola C'ho il telefono Te lo giuro c'ho il telefono C'ho il telefono Gli sto a dice a Mirko di entrare nella mia live No Invitami tutto nel gruppo Invitami tutto nel gruppo Ok Oh Se si è fissa Che ti scappo Duga Puzzata Mocca Ma andavo Sponale E' stato Mattarella Oh bro Seriamente Non fa lo schifoso Che siamo in live Invece E' in vita Mi hai cazzo Di tutto Oh Cosa ho Matt E' non Non di parolacce Matt E' invitami nel gruppo Che l'ho già mancato Ragazzi in genere stanno guardando la live Hai messo come titolo Rainbow Mamma mia Ma perché Faccio le views Regà Faccio le views Basta Oh ma vai a fare le views Da un'altra parte Oh le 19 Ragazzi la mia live più lunga è stata di un'ora qualcosa Un'ora 19 minuti e 30 secondi Bro bro Ora forse mi compro le cose su rainbow bro Rainbow bro Rainbow rainbow Ti ammazzo Metti il like Scemo Ma ha messo un dislike Sto schifoso Bravo bravo Tranquillo ora ti banno dal mio canale Donate 40 mila Donate 40 mila Donate 40 mila 40 miliardi di euro per la ricerca del tumore Cerra cura del tumore Oltre che la chemioterapia che ci ha rotto il cazzo Facciamo svanire sto cazzo di cancro e di tumore Ragazzi il soffietto è rimosso Oh regala smetteteli di parolacce Nooo Mi segnalano Mamma mia Dove che è nulla Madre Io non ho un cazzo Sta qua Maic Maic Mi ho fatto venti Maic maic aiutami Sta qua tra l'erba Sta qua tra l'erba Tra l'erba dei viaggi Di bruttimentoli Aiutami No non scoparmi più Maic come sapevo la finire con lo struscio Maic Da là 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 Quell'altro voglione Sì kill bro Kill bro Ok gg Guittiamo Sol Devi abbassare Perché si sente qua Ragazzi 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 Sì, perché ti ho detto bro che dice troppe barolacce? Lui invece scarzò come l'acqua in Africa Anche io sto scherzando GG Ok, ora lo smuto La smetti ora Nabetto Sì, Nabetto lo dice a qualcun altro Io lo devo scopare da male Sì, però Sofì io ti metto in time out Ti segnalo pure No, non dite più parolacce perché mi sta segnalando mia sorella Perché? E appena mi danno uno strike soltanto Vi uccido No, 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 per cari da Gigi Ma perché tua sorella Gigi li segnala per chiedere no? Perché lo sto segnalando Perché? Perché Lascia sta bro, lascia sta Perché è cattiva Sì, mi levi date il time out Sì, ti date il time out Oh, non c'è problema Ti si leva, dopo 300 secondi ti si leva No, regà, se mi danno uno strike per voi vi ammazzo No, ma ora ti segnalo io Se mi danno uno strike Sapete cosa significa strike? Che non posso fare più le live Sì Mi ha sorella Sì, perché ti segnalo Perché cosa ti segnalo? Non c'è scritto per colorare Perché capiva di sorella Sì Aspetta, raga Ma quando le si hanno guardato da l'astro? C'è, qualcuno so scrivere Ah, no Ah, parla... Eh... No, no, ne va Oh, no, la voglio andare a vedere Perché mi scoccio Ecco va Io la annullo, va Io la annullo, va Io la annullo, va A terra Io non ti preoccupo Qua che qua era una roba Che è che ha bene per casa? Io a questo la ti scondo Uno Ma dove stai, Mike? Non lo voglio vedere No, voglio vederlo Per favore Non lo spiegherai Non lo spiegherai Bro, bro Non lo finire Non lo finire Bro, aspetta Aspetta Balliamoci, bro Balliamoci Oh, regà Ne sta bene un'altra Altro che Eh, stanno pure da me Le vanno E' da me l'aggo Ucciso Ragazzi avete colpì Ragazzi avete colpì Assalto Vedate un po' Ne ho 30 Un caricatore Grazie Niko Infatti sono sopravvissuto Che parli Sono sopravvissuta Faccia tua Sai cosa mi ha detto? Mi ha detto Nabbo Iscrivetevi al mio canale Infatti Chiunque Insulta Dunque Mia nonna Metti in time out Regà Io sto mettendo in time out Un po' di gente Bro Se mi iscrivi Se mi iscrivi alla live Come si fai a mettere in time out? Quando fai le live C'è scritto Clicchi sull'utente C'è scritto Metti in time out Ma dalla play Giusto? Che non lo fai E non può scrivere in chat Ma lo puoi fare dalla play No lo faccio dal telefono Ah no io lo posso fare Ok bro Ti faccio moderatore Se mi iscrivi In commento Ti faccio moderatore Sì iscrivetevi al mio canale Cosa ti spabbi? Eh Tra Io Sì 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 Ok bro Un attimo Bro Ma com'è Scusate regà Non mi fa mettere il moderatore C'è Besso Metti in time out Nascondi l'utente Segnala Vai al canale Vai al canale Ma spi Attento che ti Ti coro Sì A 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 non ce l'hai questo eh, ammettono, questo è bello, non farsi questo qua, la metto, poi c'è l'hai una vecchina, qui c'è la porta, stanno a fare cose diverse, no, non ce l'ho, adesso ce l'hai, aspetta eh, questo qua ce l'hai, ammettono, sta volendo una live sul mio canale, a questo punto mi chiedevo ma, ma vabbè, fatto che lo devo aggiustare, la vediamo su questo lì, eh, normalmente è il porta palmi, perché è lì, che cosa do io, normalmente vi dovrebbe portare qui, nella home page, avete visto che è successo, mi ha portato direttamente qua, e noi non vogliamo che succeda questo, quindi torniamo indietro, facciamo, richiedi, sito, desktop, una volta fatto questo, spieghi la pagina, poi vendiamo, raga, io sto cercando di metterti moderatore, bro, ma, vabbè, bro, comunque, infatti ti doi permessi, raga, voi andate verso di lì, che io vado a prendere una cosa, oh, mi dai giusto un po' di colpi, oh, frente, mi dai giusto un po' di colpi bomba, e qui, no? mi dai un po', un po' di colpi bomba? si, è un, un, un cildino anche a me, raga, interessa qualcuno che ci spara, appunto, io l'ho sconchito, però mi dai colpi cittino e colpi bomba, allora, colpi cecchino, tieni, bomba, io mi giro intorno, che così sempre la giochina ti arrivo a barbara, oh, che c'è, erano, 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 erano 20, però tieni, tieni, colpi, vedi, Sì, però voglio fare vittoria reale così E faccio fare una vittoria reale in live E io ce l'ho perdita Io sto usando la quattro terzi Non la puoi metter C'ho un monitor Infatti sto spettando Uuuuh, chi cazzo è questo? Raga, io comunque stupido non avrei sparato la cassa Raga, secondo me sta qua sotto Raga, stanno qua sotto, raga Arrivo Con l'overboard Da me, bro Artro che ha dati, bro Bro, io me ne vado via Me ne vado via Me ne vado via, bro Me ne vado via Questa terra Ok, terra Ok, terra Raga, uno sta a terra là, ok Ragazzi, occhio che è venuto da me Sì, tranquillo, uno ucciso Bella Vabbè, barra tu Dietro Io lo vado a curare Io lo vado a curare Io mi devo curare Non tanto, bro Raga, andatevene Andatevene Via Bru, bru, non mi sparavo Te lo giuro, bruno, mi sparavo al pompa Non mi sparavo al pompa Io ne ho visto più di lui Io me ne sono fatti qua Io me ne ero fatti io Bro, ti giuro, non mi sparavo al pompa Mi dovevo andare a curare Bu, ti giuro, non mi sparavo al pompa Bu, ti giuro, non mi sparavo al pompa Io te ne ho quattro kill Io ho due Raga, posso dire una cosa? È una cosa sporca È una cosa sporca, quindi la posso dire? Ok Viva la figa Raga, io ho messo in time out un sacco di amici Ho messo, ho eliminato un sacco di ragazzi Perché? Ho messo in time out? Perché? Perché scrivere cose che non devono scrivere? Cioè Bro Cosa vuoi che scrivano la gente così? Ma poi Ma la concezione di Nabbo Nabbo Ma parlano loro che neanche se non toccare un joystick Che a momenti che compiono due anni Hanno ancora il pallonino Oh ma lì c'è il ca... Raga lì c'è il cavallone Il cavallone Il cavallone è il lama Il cavallone raga Il cavallone No raga, prima volta che me capita il cavallone Non è vero Ma la fatta la pia nel culo il cavallone Nooo Mi faltivo questa piazione Sì bro Dietro E aspetta che Quella lì è quella che ha mortizzato Basta lì va Ciao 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 No Aspetta un attimo C'è scendini Bro 95 in testa Che schifo di gioco ragazzi Sì Guardate la live Sì Oh ma come si fanno a fare Ma come si fanno a fare i pericolati Bro perché ti ho detto che lo... Lo time out Comunque l'ho messo in time out Ne non può più scrivere Mi sapevo dovevo cambiare Sì Beh ma come fai ad avere 11 iscritti con i video di... Io ce ne ho trentata da due Bro ma io ho incominciato da quattro giorni quant'è Io in quattro giorni boh mi pare che ne avevo cinque Vabbè che dai... Ma perché non lo dicevo a miei amici Ma io neanche... C'è... Te l'ho detto io di iscriverti al mio canale bro Sì ma io non t'ho detto iscriviti al canale d'ammazzo c'è No il canale ce l'ho aperto da quasi quattro anni Solo che era inattivo perché non ci usavo niente lì Quando ho iniziato a fare video però Quando ho iniziato a fare video? Tanto tempo fa ho provato a fare video ma niente Sì Avevo quattro iscritti per farti capire E lì invece puntavo lì Lì puntavo ad avere i soldi con gli iscritti Invece ora fondamentalmente non mi frega nulla Perché io lo faccio per divertirmi non lo faccio per guadagnare Cioè se non lo fai per divertirti c'è Fai video sforzati No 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 Rega ne avevo bisogno No Rega ne avevo bisogno Scusatemi eh Poi dissi Un ragazzo mi segnalo Mi fa cadare un po' Troppo Quella cazzo Corro Ragazzo Ma perché? Ma perché? Ma perché? Ha dovuto farlo Aaaaah Oh! Oh! о! C'è un ragazzo Che è un uomo Sì Bro, bro, mi hai levato la kill così Me l'hai stilata come non so cosa Bro No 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 Doppia, bro, doppia Ragazzi mettiamo una storia in evidenza Nulla Dai rega che se qualcosa è decente l'ha posto sul canale L'ha composto L'ha posto, l'ha posto La gargo La gargo Guarda, metto questa, la più bella del gioco Oh, fatemi venire, non ce l'ho No, scherzavo Eccola Eccola Dai, facciamo i seri Ragazzi facciamo i seri Il mio caro quando sto male si mette con me però GG Bella Oh, rega, non scrive nessuno Ma che cos'è? Iscrivetevi Iscrivetevi Andiamo a paradigmish pawns Quabbro Sì, ormai mi sono buttata e ti butti anche tu Non mi frega nulla Vabbè, ma io non ti punivo per il cavolo bro C'è Oh, da dietro Muove da questo Bella bro C'ha federato la kill bro E dai Ma non si può, c'è l'intravera di loro Bro, prova a giocare col controller Io so che vanno con il controller Io so che vanno con il controller Io non lo sai Raga, facciamo No, niente Non facciamo niente Volevo vedere se c'era qualcosa a squadra Ma non c'è niente Mettiamo riempi Proviamo a vedere Oh, non c'è niente Per favore Dai, dai Vediamo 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 Ci sta Qua stifo ci sta Io sono un gang Io sono un gang Io sono un gang Dai, mettiamo Una skin Che non uso mai Usiamo anche un piccone Che non uso quasi Ma non lo uso più sto piccone Questo Mettiamo tutte cose che non uso mai Ah, sì Vero La skin Che non uso mai È questa Ti hai detto che non ho Cioè L'ho avuto Ma non l'ho mai usato È questo No, in realtà Questo è piccolo Sì, sì Bro, usa Metti le cose che non hai mai Che non usi Pochissimissimissimo No Ma tu fai pulito i brovini Sì, sì Può darsi Il tuo canale c'è pure i brovini? Sì Ok Dopo lo voglio fare Venerdì Venerdì O domani O dopodomani Dipende come mi trovo Incomincio a fare la live per i brovini Per entrare nel team Perché non lo vuoi fare l'ora? Certo Certo Un attimo il brovino Non vuoi fare l'ora? Vabbè Però non mi sento sicuro Bro Bro Domani Anzi oggi Tu qui ti un attimo Ti guardi la mia live Michael Perché deve fare il provino Ma a te Capi? Ok All'ande bro L'ande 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 Porcali Dobbiamo andare L'ande Porcali All'ande Porcali Andale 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 Regà Guardate come se fa così Oh, lo felice è stato, bro A terra Bro, davvero Bro, a uno l'ho tratto con la torrenta, bro Maggia, io che vole uno scegino che io le do Maggia, io che vole uno scegino che fa Regàặ, c'è potete guardare alla mia live quello che ho fatto è la madonna qua però devi picca una volta non devi picca sempre bravo lo vedi che li prendi bro è così bro vai ad aiutare michael bro vai ad aiutare michael può darsi che ci sta cura bro bella bro bro seppiavi la trappola bro urlavo bro hai un altro che ti guarda c'è tre che ti guardano bro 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 ma già il cazzo che sta detto bro bro bella bro ma sei solo seri devo andare a curare bro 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 via il pop nooo nooo ma questo è una cazzo ha una mira di merda dai ho visto dai cioè uno l'avevo messo a terra col cittino bella bella sono passato ragazzi sono passato nessuno sono passato ma c'è ancora la skin quella da 20 euro nooo rega bello il cavaliere rosso Lo potrei acquistare Acquistatelo dai Ma allora sono passati No bro devi fare il provino Bro quitta quitta Michael quitta Michael quitta Bravo No bro devi fare il provino solo per su scoppie Il provino inizia ora Bro tu guarda la live Ok Un po' di supporto morale me lo potete fare Allora Bro io ho il supporto morale Non te lo do Mi muto io bro Mi muto io No Ok ok Buon notte Bro ti muto anch'io così Tu te la giochi tranquillo Ti concentri Bro Bro Può darsi che giocherà bene Bro Bro comunque ho il delay Minimo 5 Aspetta io lo dico Matte Devi fa meno 5 kill Capito Io ti muto Per vederci Si E Grazie a tutti. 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 No. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Dì. Grazie a tutti. Ok. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Forse. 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 Ok. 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 ... Ok. ... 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 Ok. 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 Basta che lui mi scrive che è live. Le spiego tutto. ... ... ... ... ... No, io ho detto soltanto che può fare anche soltanto vittoria reale. Lui mi ha detto ok. Gli dico una cosa sola E arrivo Matte Puoi metterti bro Fatti i materiali perché stai messo male A quanto vedo Ti do sto consiglio e basta A quanto vedo Non me ne frega nulla La deve fare qui stop Eh no no Sai cosa facciamo Lui mi manda la foto Tanto non credo che in questa Si so ne ha fatto la dtrRL Mi fa vedere che c'è all'eltaplano Quello lì l'ombrellino Quello verde Ma prendi il testo in vattori Ma non è vero Perché ora si possono fare per 500 No bro Eh vabbè Se la vince Buon per lui Io sono No bro Stai chitta No bro Se lui si deve fare il provino Per farmi la vittoria reale Tanto vale che me la fa ora Si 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 però Stai attento Non barare Non lo fare barare Perché poi Ok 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 Fanno fare se Si però Invitalo nel party Si Si Bro ma sei serio Prendilo in testa Bro La Matteo Ciao Mirko Io ti muto Perché sto facendo già il provino A un mio amico Allora Fran Vai sul party Chiace Su Burt Matteo E ti ha scritto Si attiva Audio Della Hatta E metti Quello Ok Allora Te faccio Pai Io Devo Mutata Vito Dai Proffio Metti Quello Tanto Te lo spieghiamo Te lo spieghiamo C'è Si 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 Solo tre Si Solo tre Ok Ok No Non c'è bisogno Non c'è bisogno Bro Eh si Ma te Ma Com'è Sta cosa Ma come Com'è sta cosa Tu riuscivi a gestire Sta situazione Ci avrei provato In un modo Migliore Migliore Domani Senti Giro Vai Dove Dupare Boh Sono Che Torgata Non Cambiare Schieno Ho capito Perché Io Non posso Vincere Muto Vabbè Io scelta Sua E Vabbè Io ho scelta sua Sì E' la live che mi fa sarpino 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 Perché questo è l'ultimo Io ora non ti puro prendere il telecomando E' la live che mi fa sarpino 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 Però può dirgli che per questo Può essere bocciato Basta Allora io dove devo staccare la live Perché devo andare a mangiare La posso continuare dopo Quindi dico a Matteo Che si continua la partita Mi manda la foto di com'è andata E poi continua la live Aspetta che lo dico Matteo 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 Bro Allora ti spiego una cosa Io devo andare a mangiare Quindi chiudo la live qui Dopo Continuo con altri provini Vabbè Capito? Ci sentiamo dopo Sì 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 Ok Vabbè tanto lo sai come sono Sì sì Ciao bro Allora ragazzi Questa è la fine della live La continuerò dopo E arrivederci Bella La continuerò dopo Bella Grazie a tutti